Stefano sta impastando le pizze No ce l'hai qua Stai impastando le pizze qua Devi stendere bene come fa zia Piano piano Poi la lasci un poco Poi stendi di nuovo Ho capito? O dai vai a attaccare fuori Vai comprare qua fuori Vai vai Impasta Impasta Ma come si è combinato Ma come hai fatto la web No, lei gli ha dato il matterello piccolo Matterellino Matterellino Stefano Stefano che stai facendo? Pizza con pomodoro Pizza con pomodoro? Yes E' concentrato a farizzo Pizza martierino Dopo la devo togliere dal forno Andiamo, la tagliate ancora Andiamo, la deve tagliate Ma io non taglio la pizza Io taglio la carta con le forbici Ma la pizza la taglio quando è pronta Quando si mangia Io taglio Ah, guarda che taglio Devo dire che la pizza taglio questa Ah, sta c'è una pizza taglio Brava Pizza taglio Nessuno capisce sto bimbo Pizza taglio Va bene, noi ci vediamo stasera quando sono pronte Una stacca di pica Lavoriamo qua in forno Bene Tuo figlio ti sta preparando la pizza Va bene Al taglio Al taglio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti